60 sinistra 4 lunghezza 70 per destra 1 pulito 70 destra 3 veloce lunghezza 70 per tornante sinistra leva dai dai a sinistra 5 lascia bravo 70 sinistra 4 per 2 tornante destro stretto leva 80 sinistri per destra 4 lunghezza 70 per 2 tornante sinistra pulito apre 5 piena per destra 4 80 imposta la sinistra 3 dopo 4 80 imposta 3 dopo per destra 5 100 tornante destro poco leva e sinistra 6 80 sfiora la sinistra 7 sudosso piena 70 sta in centro ritardo di 60 la destra 4 secca 4 secca 80 destra 5 piena e ritardo di 80 la sinistra 4 secca occhio ritardo di 80 4 secca occhio e destra 4 quasi piena 80 imposta sinistra 1 pulita 70 70 stai molto largo sinistra 5 doppia secca piena 80 stai sinistra addosso 70 sfiora la destra 5 la destra 5 lunghezza 70 per tornante sinistra poco leva 70 imposta la sinistra 5 piena e ritardo di 60 la destra 5 secca piena e addosso destro 80 stai sinistra dalla tua chicane 70 sinistra 5 secca per sacrifica la destra 5 lunghezza 70 per tornante sinistra poco leva e tornante destro poco leva e destra 4 lunghezza 60 per tornante sinistra leva 70 tornante destro poco leva e sinistra 4 piena 70 no la destra 5 secca no la destra 3 veloce secca 70 sinistra 5 piena 100 stai larghissimo la sinistra 3 lunga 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 per destra 4 piena 80 bravo 4 piena 80 tornante destro poca leva 80 tornante sinistra sinistra leva dai cazzo bravo 80 bravissimo se il numero 1 sinistra 5 80 sacrifica da su la destra 4 no per sinistra 3 sacrifica no 4 per 3 per destra 4 doppia piena per sinistra 5 80 sinistra 7 80 tornante destro poca leva vai seleziona sinistra 6 e destra 6 per sinistra 5 piena 50 no la destra 3 secca per sinistra 3 no la destra 3 secca per sinistra 3 70 no la destra 3 no 3 80 sinistra 5 piena e no la destra 5 50 tornante sinistra leva soliziona vai 4 veloce piena 4 veloce piena 80 sfiora il ritardo di 70 la sinistra 4 secca per destra 3 vai secca 3 vai secca dopo per sinistra 4 piena 60 destra 2 2 vai eh 60 vai 5 doppia piena 60 ritardo alla sinistra 3 vai ritardo alla 3 vai e sfiora la destra 4 piena lascia sfiora 4 piena lascia sta in mezzo destra 5 veloce piena lunga 100 sinistra 5 secca piena bravo bo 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 imparate come seguite guardate se il camera car grande Elvis numero 1 grazie Mario fa niente meritavamo noi grandi grazie a tutti grazie a tutti